Incliniamoci presto! Coccole di gruppo! Star, prendi la tua bacchetta! Usa la magia! Cosa? Oscar! Star, aspetta! La tua bacchetta! Eclisse solare! Torco! Star! Non avrei dovuto lasciare il tuo sellino, scusa! D'accordo, ora si fa sul serio! Questo richiede la magia! Avrei fatto qualcosa se non avessi mangiato quel panino alla carne! Oh, oh! Allora, tocca a te, Marco! Dalle la sua bacchetta e salvale la vita! Come? La macchina è distrutta! Cavalcando le capre invisibili, naturalmente! Ora, se vuoi scusarmi, mi sento male! Ma che... Quante volte te lo devo dire! Non esistono le capre invisibili! Certo che esistono! Devi solo credere! Quindi, se vuoi salvare Star, devi credere alle capre! D'accordo! Se questo salverà Star, allora ci credo! Credi! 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 Non ci credo, sono su una capra invisibile! Allora, capra, al galoppo! Star! Prendi la bacchetta! Marco! Tu sei il mio eroe! Anche se sono ancora arrabbiata perché mi hai mentito riguardo al sellino! Andiamo! Dammi un'altra occasione! Presto! Aiuto! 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 Da sola! Pedala! Al contrario! Te l'ho detto! Non è così che facciamo le cose su Miuni! Star, non sei più su Miuni ormai! E se io posso credere in una capra invisibile, tu puoi fermare la bici! Ti tengo io! Fidati! Grazie, Marco! Ma la tua fiducia in me è sufficiente! È sufficiente! Star, ero tanto preoccupato per te! Marco, avevi ragione! Io so andare in bicicletta! E sono davvero mitica! Che ne dici di Misteriosi Sono Grammi? È un bel nome per una band! Ma rappresenta il nostro stile! Ehi, Oscar! Mi dispiace molto per la tua auto, ma se tu vuoi posso darti un passaggio sulla mia bici! Forte! Ehi, Glossaric! Gene! Saltate su! Prima la sicurezza! Marco, tu vieni! No, grazie, Star! Io prendo la capra! Devi credere! Oh, Marco! La capra se n'è andata da un pezzo! Marco e Star contro le forze del male! A Disney Channel!